Tu sei pazzo da furtare, dalle gare! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Destra 3, sinistra 3, apre, attenzione, scivola, vai 50! Tornate sinistro! Tornate sinistro! Tornate destro! Accenno destro, sinistra 3, apre, 50! Accenno sinistro! E destra 6, 100! Alla chiesa, frena, per accenno destro, in sinistra 3, vieni, scivola! 3, vieni, scivola! E destra 2, apre, attenzione, scivola, stretto! 30, sinistra 4, vieni, continua in sinistra 3, lunga! Per destra 3, apre, continua in destra 3! 3, apre, continua in destra 3! 30! Accenno destro, attenzione, interno sconnesso! Per sinistra 4, corta! E S, destra 4! S, destra 4, per accenno sinistro! E subito, tornate sinistro! Tornate, tornate! Accenno destro, 50 destri! Accenno sinistro e destra 4! 4, per sinistra 3, apre! 3, apre! S, sinistra 3, chiudi in uscita, subito, ritarda, tornate destro! Tornate destro! Attacca! Accenno sinistro, in S, destra 3, 30! S, destra 3, apre in uscita! Vai! 30! Accenno destro, subito, tornate sinistro! Tornate sinistro! Tornate! Accenno sinistro, in S, destra 5, 70! Accenno sinistro, in S, destra 3, 30! Tornate destro! 30, tornate destro! 50! S, sinistra 3, apre! 50! Destra 3, 5! Vieni per accenno sinistro! E subito, tornate sinistro, tondo! Tondo! Destra 5, per sinistra 4! In destra 4, apre! Per? Al blu, destra 3, tieni! In sinistra 2, apre in 50! Stai largo, frena, accenno destro! Subito accenno destro! E tornate destro! Come va? Destro, tornate! Sinistra 5, 50! Rai, destra 4, corta! Diventa destra 3, tieni! 3, tieni! 50! Sinistra 4, tieni! 50! Accenno destro! Subito tornate sinistro! 70! Acqua! E' uguale a prima! Al blu, destra 3, 50! Alla zebra a sinistra 2, apre! 30! Accenno destro! Per sinistra 3, apre 30! Destra 3, apre subito! Tornate destro! In sinistra 5, molto lunga! In destra 3, apre! Attenzione interno! In sinistra 3, apre! In destra 3, apre! Continua! In destra 5, che diventa 3! E subito tornate sinistro! Tornate sinistro! 50! Funziona! Sinistra 4, vai! Diventa! Sinistra 3, apre lunga! In S, destra 3, apre! No! Destra 3, basta! 50! Ai Moretti! Destra 3, apre! Molto lunga! Continua! In destra 3, frena! Per sinistra 2, apre! In destra 3! Com'è? 2! 2! In destra 3! Accenno sinistro! 50! In versione destra! Prena! Sriziona! Accenno destro! S, sinistra 3! Lunga in uscita! Per sinistra 3! Molto lunga! 30! In versione sinistra! In versione sinistra! Eh eh! In versione sinistra! 50! Destra 2, sfiora! Per sinistra 3! Lunga apre! Per destra 4, apre! Attenzione al Muretto! Frena! In versione destra! Al Muretto frena! In versione destra! Sbagliato! Sbagliato! 30! Cartello! Sinistra 3, apre! In sinistra 2, apre! S, destra 5! Vai 40! Frena! Su accenno destro! Per sinistra 4! Per destra 3! Ritarda! In sinistra qua! Scala! Sinistra 4! Destra 4! Tieni! In sinistra 3, apre! Frena! Per destra 3, apre! 3, apre! Per destra 3! Oh madonna! Voi è qui! Destra 3! Apre! Per destra 3! 70! S, sinistra 4! Lunga tieni! In sinistra 2, apre! Vai, vai! 2, apre! 2, apre! Vai! Tivoli! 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 Tivoli!